Nino, vieni qui, Nino. Stasera sei bellissima. Fatti dare un bacio. Bello. Andiamo, ci aspetta. È il mio cappellino. Non ti serve il cappellino, fatti vedere. Stai benissimo. È la festa dell'estate, siamo già in ritardo, non possiamo farci aspettare. Eccoci qua, possiamo andare. Buonasera, Tecla. Buonasera, Matilde cara. Buonanotte, Maria. Buonanotte, divertitevi. Tu non vieni, Maria. Che idea è questa? Maria è una suora. Non può andarsene in giro a folleggiare cantando e ballando. No, non è ancora una suora. Se non viene lei, non vengo neanche io. E comunque sono molto stanco e non mi sento di festeggiare proprio niente. Che cosa? Dovrei andare da sola, come una vedova. Sei impazzito. Non se ne parla nemmeno. Papà, non fare il guastapelle. Vieni, Giuditta, Giuditta. per favore. Non preoccuparti per me, papà. Giovanni e Teresa restano, rimarrò insieme a loro. La sento? La figlia ha più giudizio di suo padre. Andiamo. Giovanni! Siete pronti? Partiamo. Che ti salta in mente? Vuoi che la gente rida di me? Devi aver bevuto troppo. Succede sempre più spesso da un po' di tempo e la cosa mi comincia a preoccupare. Sono così emozionata. Forza, signora, davanti! Con permesso. È una festa magnifica. Grazie. Salve, state bene, vi divertite. Sono molto felice. Dai te! Zitti, fermi tutti, che Giovanni canta una canzone per noi. I giutte giù panitteri s'ava fatto fidanzato con una figlia di chianchieri che girava lo sociato morigiavo una muccioni che lo padre non voleva Rita sempre allo barcone affacciata si vireva.